GARLOS, PIATTI Le guaglie? Ok, ci siamo Terrina, Carpaccio? Siete tutti agitati oggi Ancora quell'idiota del tavolo sette Vuole sapere se hai mai visto una bistecca al sangue in vita tua È abbastanza al sangue Ma dico, è tazza? Sì, per questo sono in terapia Sono desolata Scusi, le faccio cambiare subito la tovaglia Oh no, ti prego Ho la fuffera a me Niente male Non sai che soddisfazione Se volevo soltanto una bistecca Che brava Vorrei tanto che esistesse un libro di cucina